Quando sei qui con me, questa stanza no da pareti, ma alberi, alberi infiniti, quando tu sei vicino a me, questo sorpetto mio, l'alora, non esiste più, io vedo il cielo sopra noi, che restiamo qui. Grazie a tutti. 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 Buon domenica. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.